Il party Si vede che siete tutti due in party E' sempre grande partite col fastman Eh si Ma è andata? Vinto 4 a 2 Ah anche Supple, supple Ok Ah perchè gli altri Ce ne stanno altri pure? Ah ok Ma no Perché non ho visto in panchina No in panchina c'è talisca pure Ti vuoi? Talisca 7 Ma no Ma no Mette c'è Bagambuva Ok Allora Bagambuva 2 2 2 2 2 2 2 2 3 2 2 2 2 2 2 2 2 2 3 Ah qui è il palo di punizione 2 3 2 3 3 4 5 5 5 5 5 6 6 6 6 7 5 6 6 6 7 7 8 9 10 9 10 10 10 11 11 11 11 11 11 carcere